Inizia l'estate a Torre del Greco. Nello scorso weekend sono stati tanti torresi che hanno affollato i lì di cittadini per godere un po' di ritrovata libertà con famiglie ed amici. Nonostante la paura per il contagio e le tante regole da rispettare sotto l'ombrellone, le spiagge si sono riempite. Purtroppo la giornata ieri non ha garantito l'abbronzatura in cui molti speravano date le piogge pomeridiane. Deludente anche la condizione del mare, per molti torbido e sporco al punto da scegliere di non tuffarsi. È evidente che le acque limpide che i torresi avevano ammirato e desiderato ai tempi del lockdown hanno dovuto cedere il passo al ritorno alla vita e all'inquinamento quotidiano. Grazie per la visione!